e ciccio fanno anche coppia in maglia azzurra sgomitando con una concorrenza molto agguerrita in quell'anno restano memorabili i due grandissimi gol di Pulici contro la Lazio campione d'Italia due bordate da fuori area imparabili a raggiungere l'incrocio dove nessun portiere può mai arrivare del secondo si apprezza la generosità la ricerca dell'intesa il carattere indomito il toro da leggenda è sempre più vicino ma per ora ci si accontenta del quinto posto